Ieri è stato reso omaggio a Michele Tripisciano, nel giorno del suo anniversario di morte avvenuta il 21 settembre del 1931, artista nisseno riconosciuto come uno dei maggiori protagonisti della scultura siciliana. La manifestazione, inizialmente prevista nell'omonima piazzetta causa maltempo, si è svolta presso Palazzo Moncada, con i saluti iniziali di padre Alessandro Rovello e alla presenza della professoressa Rosanna Zaffuto Rovello, del professore Calogero Barba e del presidente della Proloco Luca Miccichè, che ha introdotto la serata con un discorso commemorativo sull'artista, ponendo successivamente una corona di alloro su un'allegoria di Caltanissetta. Grazie al lavoro infaticabile dei ragazzi della Proloco, la manifestazione si è conclusa con la scoperta di alcuni quadri inediti di Michele Tripisciano, che avvalorano la grandezza dell'artista nisseno. Stamani, grazie al tempo clemente e su incarico della Proloco, il Comitato Santa Croce ha deposto la corona di alloro alla base del busto commemorativo dell'artista, che sorge al centro della piazzetta a lui intitolata esattamente 109 anni fa. Anche quest'anno non potevamo che ricordare il grande concittadino Michele Tripisciano, grande scultore nisseno che ha fatto della sua arte un simbolo anche della nostra città in tutta quanta l'Italia. Come ogni anno non possiamo fare a meno come Proloco che ricordare questo grande artista in collaborazione anche con l'amministrazione comunale, il Comitato di Quartiere Santa Croce e i nostri soci che comunque si sono spesi davvero tantissimo per questo evento.